A come ape, B come vacca, C come casa, B come dado, E come elefante, F come fiore, G come gatto, H come hotel, E come isola, G come fiogli, K come koala, N come limone, N come mila, N come naso, O come occhio, T come palla, Q come quadro, R come rana, S come sole, T come tavola, U come uva, Z come violino, W come wirsten, X come xilofono, Y come yo-yo, Z come zebra. Acca. Doverna, leicera. Dov'è la, leicera, D? Esatto. Dov'è la, leicera, K? Dov'è la, leicera, K? Esatto. Dov'è la, leicera, K? Esatto. Dov'è la, leicera, K? Dov'è la, leicera, K? Dov'è la, leicera, K? Dov'è la, leicera, K?